Momento di politica per iniziare. Abbiamo il nuovo governatore della regione Sardegna, il cavaliere Silvio Berlusconi, ha deciso di sostituire il presidente Cappellacci. Adesso abbiamo il nostro nuovo governatore che si chiama Boele Porcu, il suo portaborse è Daniele Contu. Salute, salute gente. Ho detto salute. Oh Daniele, chi sono questi? Beh, siamo in consiglio regionale, sono i consiglieri. Io consigli non ne voglio. Ok, però sono stati votati dai cittadini e devono stare qua. E quanto guadagnano? Quelli dei vecchi partiti 15.000 euro al mese, quelli del Movimento 5 Stelle 2.500 mi pare. Ma cosa sono, lebbrosi? No, non sono lebbrosi. Hanno deciso loro di abbassarsi lo stipendio per una questione di etica. Di etica? Di etica. Di etica? Di etica. Cosa c'è? Guardi che non le conviene contro il Movimento 5 Stelle, perché quelli anche se non parlano, entrano in internet e scrivono, quelli chattano. Chattano? Io non voglio litigi in consiglio, No, non chattano, quelli scrivono, entrano online e twittano. Squittano? E t'appunto in netrona, No, lasciamo perdere, faccia il suo discorso per favore. Siamo in consiglio regionale, dica quello che deve dire. Un'ora segnata dal destino date nei cieli della nostra patria. La caccia grossa nel territorio sardo è vietata. No, e lei ha preso tutti i voti dei cacciatori. E poi c'è un sovraffollamento di cinghiali in Sardegna. Tu stai zitto? No, non sto zitto. Zitto? Non sto zitto, perché io sono un cittadino e posso parlare. Ah, sei zittadino? Sì. E allora stai zitto se sei zittadino. Non zittadino, sono cittadino. E sa CTD. Faccia quello che deve fare, per favore. Guardi che non le conviene, perché le promesse si mantengono, perché oggi c'è la rete. E che ne definiti assai? No, c'è internet, oggi i cittadini entrano in internet, contestano, condividono, scrivono, è come se si creasse una coscienza comune e i politici oggi parlano con la voce dei cittadini. Ah, non ci crede? Sentite Berlusconi cosa ha detto? Aboliamo il finanziamento ai partiti. Vuole una dimostrazione? Facciamo una dimostrazione. Io sono un cittadino, lei è un onorevole, no? E quindi? E quindi le faccio vedere che se io chiudo la bocca, lei non riesce più a parlare. Proviamo? Provi a parlare. Togliamo questi. Provi a parlare. Problemi? C'è qualche problema? E le dirò di più. Non solo la voce, ma noi, cittadini, vi diamo una mano. E senza la nostra mano, voi non riuscite a stare in piedi. No! No, Daniele! No, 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 no. Vedi? Daniele Contu! Cosa gli hai fatto? È andato! È andato. Daniele Contu, grazie! Grazie Daniele!